Cari amici di Verde a Nord-Est, siamo a Taglio di Po, dove al Museo della Bonifica di Ca' Vendramin si tiene il convegno Da Valle a Monte, nuovi scenari per il Delta del Po. Si torna quindi a parlare di risalita del cuneo salino e di strategie per arginare questo fenomeno. Andiamo a parlarne con i protagonisti di questa giornata. Andrea Crestani, direttore di Ambi Veneto. Siamo di nuovo a parlare di tutte le operazioni che servono per prendersi cura di un ambiente molto particolare, che è il punto in cui il mare incontra il fiume. Che cosa si sta portando a termine? Oggi siamo all'interno della settimana della bonifica, che vede i consorzi impegnati in moltissimi eventi come questo, e stiamo lavorando all'interno proprio anche della settimana della sostenibilità. È un momento particolare, abbiamo voluto aprire questo focus nel Delta del Po proprio legato a un territorio molto particolare, un territorio che vive una serie di contraddizioni, quindi la difesa dalle acque in quanto è un territorio sotto il livello del mare che ha sempre combattuto, e dall'altra parte però, come abbiamo visto l'anno scorso e anche con i primi mesi di quest'anno, il problema di una siccità che si trasforma poi in questo fenomeno di intrusione del cuneo salino dove il mare rientra nel territorio. Allora oggi vogliamo dibattere partendo dalla parte finale del tratto del grande fiume del Po, per capire come questi territori possono reagire e possono vedere anche nuove infrastrutture. Adriano Tugnolo, presidente del Consorzio di Bonifica Delta del Po. La domanda è questa: che influenze ha il cuneo salino per l'agricoltura locale? Guardi, l'influenza, cioè l'acqua salata che viene su dal mare, noi come agricoltori, col diretti agricoltori, gente che lavora il terreno, non riusciamo a irrigare perché l'acqua è salata con un grado di salinità molto elevato, ed estate, giugno, luglio, agosto, i mesi estivi che si bagna il mais, la soia, i girasoli e in più gli ortaggi, ma soprattutto le risaie, perché le risaie, il riso, se c'è una piccola salinità viene e non ci sono problemi, però con questi gradi di salinità grossi non si può irrigare e il riso muore, cioè arriva la desertificazione, oppure bisogna sperare che piova ogni tanto, una volta al mese, e in qualche maniera si riesce. Queste sono le problematiche. Noi l'acqua qua ce l'abbiamo, i rami del Po, ma non riusciamo a utilizzarli perché c'è l'acqua salata, se non piove non viene acqua dalla montagna e a valle viene su il cuneo salino, l'acqua salata del mare. Questi i termini brevi. Si chiama cuneo perché si infiltra sotto, l'acqua salata è più pesante. Alessandro Bratti, segretario generale dell'Autorità di Bacino del Po. Una barriera per contrastare la risalita del cuneo salino, come funziona questa barriera? Ma adesso questo lo impareremo meglio e più precisamente nel momento in cui avremo il progetto tecnico esecutivo. Insieme al Consorzio, che è il soggetto attuatore, noi faremo questa convenzione investendo questi finanziamenti che arrivano dal Ministero delle Infrastrutture, e abbiamo considerato questo progetto uno dei 3 progetti strategici del bacino. Giancarlo Mantovani, direttore del Consorzio di Bonifica Delta del Po. C'era già una tecnologia che aiutava a contrastare la risalita del cuneo salino. Come mai c'è bisogno di portarne una nuova e come entrerà in funzione? La vecchia tecnologia era stata pensata e progettata negli anni 80. Negli anni 80 le portate minime del Po difficilmente scendevano sotto i 500-550 metri cubi al secondo. Quindi quella tecnologia di sbarramenti, di barriere antisale meccanici garantiva il blocco della risalita del cuneo salino. Purtroppo dal 2003, 2006, 2012, 2017, 2021, 2022 le portate del Po sono state talmente basse
che queste strutture vecchie pensate negli anni 80 sono diventate trasparenti proprio perché progettate con delle portate molto più alte. Francesco Cazzaro, presidente di Ambi Veneto, come mai la salvaguardia del territorio del Delta del Po è anche una questione nazionale oltre che locale? Beh, diciamo che questo territorio è già vissuto per il passato esperienze negative da questo punto di vista e tutto sommato le opere che sono state fatte nel tempo hanno contribuito notevolmente a mitigare quel rischio idraulico che inizialmente c'era. È una questione però che diventa, che ha diciamo, valenza nazionale. Noi vediamo che un anno qui, un anno là, un anno da quest'altra parte, da Vaia in poi abbiamo avuto fenomeni estremi. Senatore De Carlo, ci troviamo a parlare di risalita del cuneo salino. I consorzi hanno un ruolo fondamentale a livello locale per monitorare il territorio e per presidiarlo. Servono poi ovviamente le risorse. Come ci si sta muovendo su questo fronte? Beh, diciamo che finalmente ci si muove parecchio, o meglio, non sono solo i consorzi a doverlo fare o a poterlo fare, ma finalmente una cabina di regia anche sulla crisi di siccità, un commissario, tra l'altro veneto, e quindi per noi è anche un motivo in più di tranquillità, per quanto tranquilli non si sia mai, ma soprattutto anche la consapevolezza di aver messo già delle risorse, sono 100 milioni quelli sul primo decreto emergenza che stiamo trattando tra l'altro nella mia commissione, e poi dopo anche nella prossima finanziaria sicuramente un piano idrico strategico per poi affrontare quelle che sono ormai non più emergenze ma problemi strutturali.